Ciao, io sono Carlo, ma non voglio parlarti di me. C'è la cosa più importante da farti sapere. Dio è a portata di mano e te lo dimostro in un click. Sono solo un ragazzo, ma ho già chiaro che vivere trova senso solamente quando aiuto. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, come era nei principi, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Cari fratelli e sorelle di Maria Visioni, siamo qui davanti alla tomba del Beato Carlo Acuti, nella chiesa dell'Ospitazione di Assisi. Ti rivolgiamo al Beato Carlo per intercessione presso Dio per tutte le nostre richieste di preghiera. Vi ricordiamo che in 12 di ogni mese queste intenzioni vengono presentate alla Santa Messa nelle ore 18. Santissima Trinità, Padre, Figlio e lo Spirito Santo, io vi ringrazio per tutti i favori e le grazie di cui avete arricchito l'anima del Beato Carlo Acuti durante i suoi 15 anni trascorsi su questa terra e per i meriti di questo amato angelo della gioventù. Concedemi la grazia che ardentemente vi chiedo. Non io, ma Dio, Beato Carlo Acuti, che hai fatto della vita tua una continua rinuncia ad annientamento. Dammi la grazia di cercare le cose del cielo e di disprezzare quello che passano. Amen. Dio Padre di misericordia, eleva alla gloria dell'altare questo tuo servo Beato Carlo Acutis, affinché per lui tu sia più glorificato. Dacci l'onore di invocarlo santo, lui che ha vissuto la tua volontà in tutte le cose e per il suo meriti concedemi la grazia che ardentemente desidero. Amen. Preghiera per la canonizzazione del Beato Carlo Acutis. O Dio nostro Padre, grazie per averci dato Carlo modello di vita per i giovani e messaggio di amore per tutti. Tu lo hai fatto innamorare del tuo figlio Gesù, facendo dell'Eucaristia la tua autostrada per il cielo. Tu gli hai dato Maria come madre amantissima e ne hai fatto gloriosare un cantore della sua tenerezza. Accogli la sua preghiera per noi. Guarda soprattutto ai poveri che egli ha amato e soccorso anche a me. Concede per sua intercessione la grazia di cui ho bisogno e rendi piena la nostra gioia, potendo callo tra i santi e della tua santa Chiesa, perché il suo sorriso risplenda ancora per noi a gloria del tuo nome. Amen. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nei principi, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, come era nei principi, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Intenzioni del Beato Carlo Acuti. Alan Cipriani, grazie che mi sei stato vicino. Alessia, ti prego Carlo, stammi vicino, aiutami ad affrontare questi giorni, fa che abbia la forza di andare avanti. Amada, la guarigione
di Meira. Angel, per la sua intercessione. Angelo, una preghiera per figlio, nipoti, misericordia e grazie. Anna di Palermo, guarigioni, Francesco. Barbara, per la sua intercessão de Carlo, pela saúde dos meus filhos, Bento e Maria, para que aumente a imunidade deles e pare de adoecer. Que o Beato não tenha mais furúnculos e não pegue mais nenhuma doença que seja invisível aos olhos do inimigo. Olhai pelos meus filhos com amor. Amém. Betty, per il cancro del suo padre. Brigida Immacolata, per le sue intercessioni. Galdolora, Carlo Santo, aiutami per la mia salute, una famiglia unita di ringrazio Carlo, sono un tuo devoto. Carolina, per la guarigione della sua mamma e per la sua sorella e la sua casa. Catarina di India, per le sue intercessioni. Charla da Irlanda, per la sua intercessioni. Augusto, per la sua intercessioni. Onieni di Monza, per la sua intercessioni. Consuelo da Silvila, la guarigione di una malattia molto grave. Deborah, per la salute del mio figlio. Diane, protezione degli uragano, proteggilo il suo figlio. Denilson, per la sua intercessione. Maria Augusta Raimonda da Silva, per dire la volontà di essere male. Del Gen, per le sue intercessioni. Dino, Beato Carlo, prega per noi, per la nostra guarigione, grazie Dino. Dino da Pordenone. Carlo, ti prego per avermi ascoltato. Tu sei speciale e ti ascolti. Sempre che ti prego, con il cuore, ti chiedo di aiutare mia moglie Sara, malata di tanti anni, e prega un po' anche per me, per il mio occhi malati. Dolores, per la sua intercessione. Elena, per la sua intercessione. La mia salute fisica e mentale e un buon lavoro. Elisabetta, Beato Carlo Acuti, intercede la conversione di cristiana. Elvira, per la guarigione del mio fratello. Flavia, Son Carlo, grazie per quello che hai per noi. Fedeli a te, fiado le mie intenzioni. Rajan, per le sue intercessioni. Francisco, prego Carlo Acuti di aiutarmi a risolvere questo serio problema di lavoro. E questa è la volontà di Dio. Grazie a me, Dio ti benedica. Gabor, per la sua intercessione. Gina, Carlo Acuti, ti prego per la mia salute e quella del mio familiare. Ti prego di intercedere per noi. Grazie a me. Giovanni, una preghiera per mio figlio, trovar lavoro. Graziella, per la sua intercessione. Gustavo, per la riconciliazione con
la mia famiglia, la pace, Eldi per le sue intercessioni, Janetti per la sua intercessione, Gianni per le sue intercessioni, Cati, grazie, Katia piccola de Tamaro per la sua intercessione, Laura, guarigione del mio Papa e delle sue intercessioni, Luigi, sono Luigi, aiutami Carlo a star bene che sparscano il cappucciere, sopporto il dolore, ma non è campurici familiare, passare ami. Luigi, Beato Carlo, intercedi per la salute fisica e spirituale del mio figlio. Aiuta Marica Nicola a riprendere il cammino del loro splendido amore e aiuta Sergio a riprendere la sua vita attraverso un lavoro e una brava ragazza con cui formare una famiglia. Marco, grazie di tutto quello che fai per noi. Aiuta le nostre famiglie a star bene, ad andare d'accordo e a volersi bene e rispettarsi. Aiuta molto il mio genitore di accordo. Aiuta le persone malate che soffrono e le loro famiglie. Aiuta Sebastiano a Benedita e a star bene, a comportarsi bene, a impegnarsi e a scuola. Comportarsi bene, grazie per questa soddisfazione sul giornale. Aiutami in queste 3 settimane di lavoro a Rotti. Aiutami a Barbara a star bene, ad andare d'accordo e a volersi bene, a rispettarsi. Aiuta Emanuele a parlarsi con Sofia. Aiuta Gianni a star bene. Noi ti preghiamo, ti vogliamo bene, grazie di tutti. Salvar mio figlio e me, lei non cappia perdonata sempre. Maria, Colombia, per le sue intercessioni. Maria di Geneva, per la sua intercessione. Maria di Cato, e per la sua intercessione. Maria di Australia, per la sua salute di sua mamma. Maria di Hola, possa essere una. Marta, per la sua intercessione. Milvia, per la sua intercessione. Mirima, per la sua salute e un lavoro. Monica, la salute di mia figlia Sofia. Murziro, per la sua intercessione. Nadia, per la sua intercessione. Natalia, per le sue intercessioni. Ornella di Marnetti, chiedo una preghiera per mia sorella Anna, per la sua guarigione e per la mia famiglia e per Gran Gabriele, Beato, Carlo, pensaci tu. Bolca, per la sua intercessione. Silvana, Carlo, di affido Mattia e di prego di prenderti cura di lui, intercede, guida, illumina e protegge sempre. Confido in te che sai tutti, grazie. Silvia da Pavia. Supplico fortemente Carlo Acuti di aiutarmi nella guarigione. Sono stato operato per un tumore
Sono ricoverata in ospedale con fortissima sofferenza, dolore nel corpo e tanta malinconia. Sconforto, aiutami tu, Carlo. Acutis intercede affinché io mi possa rimpedir presto e guarire del tutto, grazie di cuore. Tommaso, pregati per la mia famiglia e soprattutto per me affinché possa guarire della malattia neurologica che mi porta a un camminare bene. Grazie. Stefania, per la sua intercessione. Valentina, per la sua intercessione. Veronica, per la sua intercessione. Raffaele, un aiuto per questa malattia che ho polmonare. Ti sono grato, Carlo Santo, prego aiutami. Amen, grazie. Rosaria, dolce Carlo, ti vogliamo ringraziare per Francesco, grazie tanto seguirlo nelle sue scelte. Rosaria, dolce Carlo, aiuta Antonio, tu sai. Rosemira, per la sua intercessione. Rosanna de Perugia, beato Carlo Acutis, fa che ritorni la pace in famiglia. Silvana, per la sua intercessione. Vincenzo, beato Carlo, sono riuscito a parlare un po' con la mia innamorata e ho chiesto di pregare per me come io prego per tutti, invocando gli angeli custodi, sia per il chirurgo che lunedì mi opera. Intercede insieme alla Regina degli Angeli, nostra Madre di Prego. E preghiamo anche per Luciana, mia amica, che sta male, possa guarire dalla presunta polmonite. E ti raccomando anche la mia innamorata, grazie. Lianero del Colombia, per la sua intercessione. Zarina, per il mio lavoro. Queste sono, Carlo, le intenzioni di tutte le persone che si affidano a te, alla tua intercessione. Portala davanti a Cristo Gesù e alla sua Madre Celeste. Grazie. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Beato Carlo Acutis, prega per noi. Ciao, io sono Carlo, ma non voglio parlarti di me. C'è la cosa più importante da farti sapere. Dio è a portata di mano e te lo dimostro in un click. Sono solo un ragazzo, ma ho già chiaro che vivere trova senso solamente quando aiuto